Pane. La parola che preferisco è pane. Mi commuove e mi placa il suo suono piano e breve, privo di sibili, di durezze, di arrotature della lingua. Ovvio che confondo significato e parola, ma non sono tante le parole che significano così bene la loro sostanza. Credo di avere letto che l'etimo remoto di pane è lo stesso di padre, ma sono troppo pigro per verificare. Ne mangio molto, senz'altro troppo, anche a stomaco pieno. Si vede che mi manca e che le serra.